Ciao persone, abbiate paura oggi, metto solo musica adatta ad Halloween. I quattro brani scelti li ho messi in ordine di raccapriccio, l'ultimo fa accapponare la pelle. Ma iniziamo ad inquietarvi solo un pochino, col jazz che si tinge di tinte fosche con il Di Sabatino Double Trio. Di Sabatino Double Trio, Glauco Plays Paolo. Questo è un quartetto formato da due fratelli, cioè il pianista Paolo Di Sabatino e suo fratello Glauco alla batteria, e due bassisti, uno al contrabbasso e l'altro al basso elettrico. Già l'idea di avere due bassi può farvi immaginare quanto scuro voglia essere il suono.
Ora dal jazz passiamo al rock, recuperando uno dei CD trovati in casa. Vi ricordate quella raccolta della Coop 2001 di cui vi feci ascoltare i fuoriserie in estate? Ora vi faccio ascoltare i Le Labbra e la Cera, col loro brano Kafka, tutto basato su un unico accordo, ovviamente diminuito. Buon ascolto e occhio al serpente!
prossima tappa di questo viaggio buio è in Francia, con Marc Sarrazy e Lauren Rochelle. Marc Sarrazy e Lauren Rochelle, Cyclothymic Songs. Ecco qui l'elettronica francese sperimentale. Anche qui ci sono accordi diminuiti, addirittura in loop. Non vi dà scampo. Es el ritmo del arte. Este es el ritmo del arte. Ma ora preparatevi a tremare davvero, perché quest'idea è davvero da brividi, di Vasco Triglia. Vasco Triglia, A Constellation of Anomaly. Io ho detto Vasco Triglia perché è spagnolo, si scrive Vasco Trilla, ma la pronuncia molto probabilmente è Vasco Triglia per questo. Questo nuovo lavoro del compositore spagnolo Vasco Triglia è focalizzato tutto sull'uso non convenzionale di molte percussioni. C'è un brano dove ha fatto suonare in contemporanea più carillon, tutti intonati in diverse tonalità. Vi lascio ascoltare il risultato e non chiudete gli occhi. Thank you.
Adesso dormite pure tranquilli, se ne avete il coraggio.